Il nuovo logo serve a rappresentare, a dare proprio senso anche in termini comunicativi all'integrazione dei due bacini urbano ed extraurbano. AMT dal 1 gennaio di quest'anno gestisce il servizio in ambito urbano ed extraurbano. Il nuovo logo vuole proprio simboleggiare questa azienda nuova che ha ampliato decisamente il bacino di riferimento. Parliamo di un'azienda di 2.700 dipendenti, un'azienda di 900 mezzi su strada, mezzi su gomma, ma un'intermodalità molto spinta, una metropolitana, ascensori, cremagliere, ferrovia. Da qui la scelta di un logo che anche poi negli aspetti tecnici con cui viene declinato va a valorizzare e enfatizzare la multimodalità del nostro sistema di trasporto. È un cambiamento importante che certifica come AMT in questi 4 anni è cresciuta, ha allargato il suo bacino per quanto concerne i servizi, ormai è un'azienda metropolitana e abbiamo voluto accompagnare questa crescita anche con un nuovo logo. Un nuovo logo che identifica la nuova AMT con la scritta Mobilità e Innovazione, proprio perché AMT sta effettivamente anche subendo una trasformazione dal punto di vista tecnologico. Abbiamo l'investimento dei 4 assi, abbiamo i cantieri della metropolitana, più di 1 miliardo di euro di progetti presentati al MIT, è una società che punta all'elettrico e avremo anche il rinnovamento delle rimesse storiche, la rimessa di via Montaldo e poi le nuove rimesse del Levante. Vogliamo accompagnare questo momento appunto con il nuovo logo e con i colori che andranno a identificare i diversi mezzi di trasporto. Su questo fin dal 2017 ci abbiamo lavorato, l'integrazione non è logicamente fatta da oggi, ma si sono unite le forze per avere un servizio migliore negli acquisti, nelle varie equilibri che c'erano, che prima non c'erano fra le due aziende. Adesso azienda unica e si lavora molto meglio. Certo, c'è ancora tanto lavoro, però con l'aiuto di tutti, con questa squadra che abbiamo messo in piedi, secondo me si riesce ad avere un'azienda veramente a livello nazionale dove si può competere con altre regioni.